Inimitabile Tavecchio Show. Con una spista, la razzista, il Tavecchio Show. Eccomi qui così, eccomi qua, e cosa tu vuoi far cosa, e ci ti fanno così. Buonasera Presidente Tavecchio, come commenta la condanna a sei mesi che la UEFA le ha inferto dopo le sue frasi razziste? Io rispetto la sentenza, anche se non ho detto niente di razzista, ho solo detto che quelli tipo va, che mangiano le banane, ma cosa c'entra? Anche io le mangio le banane. Le banane sono buone, magari me le vado proprio a raccogliere sull'albero come loro. No, no, no. A noi ci arrivano quei camion. Ecco, però non peggiori. E che loro hanno proprio queste dita, prensili sui piedi che si arrampicano sui baobar. No, no, ma non... Allora? Perché si andare da una liana all'altra? No, no, non peggiori. È un complimento, perché io non lo so fare. Mi piacerebbe, ma ho i piedi normali. Ma anche loro hanno i piedi normali. Che poi vedi questi documentari dove questi ho pt-papà che si mettono tutti insieme, lì si spulciano, che fanno anche teneressa, che ti verrebbe da lanciare anche qualche nocciolina. E però così è peggio, eh? Noi dalla FISICI risponderemo con questa iniziativa contro il rassismo. Benissimo. Abbiamo già in mente il titolo. Dell'iniziativa? Sono come noi, perché ci abbiamo fatto il test. Eh no, però... Sarà un evento di portata storica, come il magrebino che si fa una doccia. Eh vabbè, ma non... Ci saranno tutte le razze. Tutte, sì. Bianchi, gialli, donne, molisiane, persino questi ho pt-papà. Faremo una bella corsa. Una bella corsa. Loro lì in Africa corrono... Ma non stia sempre... Sia per prendere la gazella. Sì. Perché c'è anche il proverbio, ogni mattina in Africa un leone si sveglia... Eh. A differenza del napoletano che invece si alza a mezzogiorno... Eh ma lasci anche i napoletani adesso, non... Eh no, i napoletani... Eh no, i napoletani... È pigro. No. È che è stanco perché balla tutto il giorno la tarantella fino a notte. Ma no, ma non è vero. Sarà un'occasione in cui parleremo con franchezza. Oh, ecco. Senza peli sulla lingua. Benissimo. Benissimo, è una bella corsa. Non voglio, non è che voglio mancare di rispetto alle messicane. Ma lasci stare le messicane. Lasci stare. Che hanno i peli dappertutto, che sembra del castorico sombrero. No. No, no, no. Io stimo tantissimo le donne con i baffi. Eh ma non... A me non piacciono mai i ricchioni convertiti, possono interessare perché ricordano un po' il maschio. Lo vede che è peggiore. Io dico che il racismo va sconfitto. Oh, bene. Andiamo avanti per il bene del calcio del nostro campionato? Sì. Viva il campionato! Viva il calcio! Oh, ha finito? Sui romani che non c'hanno voglia di fare un cazzo? No. Non diciamo niente? E no, è meglio di no. A l'ultima vecchia e quinto, stella PCC. Ora chissà che ci dirà. Forse c'è la coighe, coi negri e cogliebre, le donne forse insulterà. Ora ci porterà banane in quantità, chissà che caffè parà. Non c'è noia mai, combina solo qua con il tuo vecchio show Con un'azista, la razzista, il tuo vecchio show